Un sondaggio della CNN premia l'accento italiano su Facebook. Dal risultato è emerso che la nostra lingua è la preferita tra le altre. Secondo posto per l'Inghilterra è la Francia, terza la Spagna. Il nostro accento riflette il nostro essere dal romanticismo in voi. Si tratta di una legittimazione piena ed importante per uno dei social network più amati dai giovani e non solo.